Cioè uso la sedia dell'ospite a casa mia Ah ho capito, è vero ieri blocchiavo Oddio ma questo è una sdraio Bene ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Nuova settimana, nuovo video col dreddone Allora diciamolo, oggi è venuto qua, tanto l'abbiamo spoilerato Per fare il vodka pong Che registreremo appena finiamo sto video Esatto E uscirà questo venerdì sul suo canale Per iniziare ad essere nel clima alcolico più che altro E per scaldare un po' il palato in vista di quello che andiamo a fare Portiamo un video alcolico anche sul mio canale Così che poi arriveremo al vodka pong già ubriachi Fatissimi morti Abbiamo visto che vi è piaciuto un sacco il giocare tra di noi con queste regole strane Oggi faremo sfida dell'ignoranza alcolica Già vedo i like, le views che piovono Allora vi dico che a 35.000 like lo riproporremo in altra veste Oggi partiamo con sopravvivenza che è quella che ti obbliga a segnare Ah ovviamente chi prende gol beve uno sciottino Non ho ancora detto la regola No vabbè, l'unica regola abbastanza semplice Unica e importante Allora Quindi squadre ignoranti? Io prendo il Foggia per Pio e Amedeo E io prendo il Brescia Merda In onore di Roberto Baggio Ugualissimi Identici Lei sta già ordinando la pizza Giovanna Ha fame Sempre Ah Kragol è il fidanzato dell'Alessia Macari Davvero? La ciocciara Bella che Alessia Macari e Kragol A posto, il Brescia è pronto Roberto Baggio in attacco Ogni gol che fai Perdi un giocatore ma fai bere un ciupito all'avversario Tutto è pronto signori Calcio spettacolo Tutto è pronto Pronto è tutto direi Chi perde potrebbe anche magari essere felice Che se ne esce ubriaco Sì infatti forse Non so se è un bene o un male Cominceremo a far posta su Big Go Vedi già il boogie Potrebbe essere Eh no No fra Non tirare Madonna Hai fatto anche il time E' parato a farlo Eh vabbè Tira No Bravo portierone Bello Sì No vabbè Mandarlo Due contro due Ma che cazzo No è passato lo stesso È passato lo stesso È passato lo stesso È passato lo stesso È imparabile Sbocciamo signori Apri la vodka Il Mazzeo C'era il Mazzeo C'era il Mazzeo C'era il Mazzeo Ah Senza far vedere la marca Che non ci pagano Asfortunatamente Per una Senti come profuma Di bontà Ragazzi la vostra Sarà il primo di una lunga serie Questa sera È una lunghissima serie Non finirà mai Olè E uno Se dovesse riuscire a vincere Potrebbe essere l'unico modo Che ho di vincere Il vodka pong Averti troppo ubriato Esatto Che non vedi neanche il campo No No Flick Flick Olè Uno a uno del Brescia Grazie Grazie Kick of Glitch Donna Rumma Quello sbagliato Ma Donna Rumma È veramente un barman No quello sei te Ovviamente disclaimer ragazzi Lo stiamo facendo perché Dobbiamo ubriacarci entro sera Certo Bevedere responsabilmente a casa Per favore Ho già caldo prima di inizia Anch'io Vai Oh Adesso hai uno shottino Fra non bevevo da Hai uno shottino E un giocatore in meno Siamo a pari comunque Non bevevo da un'eternità Sento già il bruciore Non ho mangiato Neanch'io Anch'io Allora ai tempi Ricordiamo che io e Dredd Siamo due grandi Reggitori di alcol Sì quando c'era la morfisica Esatto Però ormai la vecchiaia Inizia a non capire più nulla Da Porca Eva A breve Perché non bevo Penso da un anno Addirittura Mi sono fatto un coctellino Leggero ogni tanto Ma Vabbè si a bere L'alcol così Serio Vai torregrossa Sì ma perché siamo due contro due Ti vanno a caso No Fratello Cioè dai Nel 2018 Nel 2018 la finta di tiro Bravo No Bravo Stavamo girando No Dai che sono in crisi raga In rovesciata Portiere bravo No non puoi segnare in rovesciata Che oggi Gli ha finito il primo tempo Ho poche emozioni Molte poche emozioni Sì Il tiro a giro No Ormai con queste squadre qua Cioè Il tiro a giro Pietro Iemello Iemello Pietro Iemello Meno male che fra un video e l'altro Mangiamo Vai No è sbrotolato Eh per terra è un casino Ragazzi c'è la vostra 2 a 1 per Justron Iemello Puliamo Puliamo Prendiamo questo vantaggio Sul vodka pong Non è detto Guarda che io Quando sono ubriaco Performo di più Performo meglio Fischi arbitro Siamo al novantesimo Va bene 2 a 1 Lì non ne cani Nuno di timer shot Oh Che animazione ha fatto Non lo so L'ha tipo delle trasportate Ma come fa a non essere angolo No No Bravo Fuori gioco arbitro Vai tutti i baresi Che alzano la mano Grande goal Ragazzi Ragazzi Tiro a giro Prego Un ottimo 2 a 2 Si ristabilisce la Non fa schifo No è solo che non sono abituato a questa Dai No Kick off Ma sta zitto Già che piangi Già che piangi Già che piangi giustamente Dammi il bicchiere Emo inizia una raffica Di drink Non abbiamo più giocatori in campo Vai vai Zì Il problema di questa modalità È che all'inizio È tutto equilibrato Quando inizia a perdere giocatori In vacca Guarda Oddio Fra Ma perché è quel buco Perché è tolto il difensore centrale Oddio Non me ne so Bene E quindi mo che ho perso Ok al quarto comincio a fa schifo Stato Eh te l'ho detto Dai Ragazzi usciro da qui È che ho bevuto tipo 16 shottini Tirare Non fate non ripartire Sei solo Fra No quanto è lento Lo sapevo Yes Yes La rimette in piedi No esce torre grossa È l'altro attaccante Dai 4 a 3 Giocatori in campo si sentono Via Dai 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 Calcio a 5 Oddio Tu comunque hai tre difensori zì Non si capisce perché La madonna Il lancio della vita Fra Che gol Oh mio dio Galano Dai Galano Ma che gol ha fatto Eccezionale veramente Lega Questo te lo bevi doppio cazzo Non mettere regole che non erano state inserite inizialmente Ma che golletto che ha fatto di prima Pallone Ma come ha fatto È eccezionale questo gol Merita la vittoria sulla fiducia Fra abbiamo fatto fuori mezzo litro di vodka comunque Non è finita Guarda il campo non è più giocatore Vuoto Vuoto Dai raga No ma qui Eh gol Fra Tu riesci a reggere più alcol E sei più bravo al vodka pongo L'unico mio modo è distruggerti in qualche modo Prima spaccarti una mano Nel beer pong che abbiamo fatto Eravamo arrivati in finale di te Mi pare no Certo Hai perso E ho perso in finale Cazzo l'ultima azione Per farmi bere un ultimo No La prima signori Sei ciupiti a tre Di concedere la rivincita Cambiamo modalità Niente regole In caso andiamo in palità In caso facciamo L'altro che però l'altro Come ultima è tipo la morte totale Quindi Proprio Sunday league Eh ma è come Come da noi la terza categoria Capito Cioè coltelli in mano E spaccare Exeter city contro buri Dexter city a posto Allora signori Stati alle grandi occasioni Niente regole Quindi non c'è neanche il fuorigioco Nè fallo Nè fuorigioco Non c'è un cazzo di nulla Puoi fare quello che vuoi Mi piace Teste regole alcoliche di prima Quindi chi prende gol Beve Il gatto non so come cazzo farò No Dai L'hai segnato in automatico il pc Scommetto Assolutamente si Oh ragazzi qua Perché faccio i video alcolici Con una persona che è più brava di me A giocare a un videogioco Che senso ha Se perdi il vorcapone In questo modo Veramente Segno Potrebbe essere Perché tu sei allenato Io no Però almeno ti porto Sull'ubriachezza andante Olè Ha segnato J forte J forte Dove ho detto J forte Jason forte Più mi segni Più bevo Più mi segni E' un circolo vizioso Che brutta cosa Non mi sembra il caso Fortier Bravo No non c'è il fuorigioco Fra No Sì No gol Fra no Stavo chiamando l'ultimo vuoto Rigore Spulso Tutto era Che bella Sì Vai Io non voglio più fare video di FIFA con te Vorrei che tu continuassi Sto bevendo Performante Cazzo sono brillo adesso Non ve No giocherò malissimo Davvero E' finita E' finita E' bello Ottavo shottino Che cosa devo fare No Stai per perdere un altro Visto appena si è mossa la palla Che non la vedevo come 5 secondi fa Facciamo anche la terza partita Non faremo la terza partita Buon primo tempo Due A zero Fuorigioco arbitro Ma non esiste E' bolla Grazie Dio che sei nei cieli Grazie Ti ho fatto uno Vabbè di due a uno Non è che sono dieci a uno N'è per in alto pareggio Sì Con questo replay Ottimo Vedi i primi facevano schifo Questi in me sono tipo acqua No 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 Fra Pezzo di merda Sì è tutto regolare Come quello che mi hai fatto prima te Godo E' riuscito anche a prendere il pallone Mannaggia al cazzo Dai 3 a 1 ragazzi Fatti no ho bevuti Oddio no ho bevuti 9 Ultra offensivo Andiamo a fargli bere un altro Eh no è finito No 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 Il cervello adatto per giocare a FIFA 19 Ragazzi abbiamo 20 minuti per sbronzarlo Capitativamente Ma come ti hai mai ciò Ti iniziano a non venire più Perché Perché sei scordinato Eh sì perché è difficile Avere quel riflesso giusto Ripartire Annaggia al cazzo No quello Sì ciao Vai vai low Vai low No Ragazzi muori Spazzala Non ci credo Sì È il gol più bello della storia Per il tuo decimo Chi sta odiando Ragazzi non vorrà mai più fare un video come veramente Grande idea Se glielo richiedessi adesso voglio vedere Abbiamo 5 minuti per fargli un altro raga No faccio melina No faccio melina te lo giuro No raga abbiamo una possibilità No No ti prego No Io non voglio più giocare a FIFA Almeno fino a dicembre Aveva tutto un senso questo passaggio Aveva tutta la sua logica Mistica Quando arriva Giovanna con la pizza 11 Frass è un eroe Shallow non è un problema Posso ancora guidare un'astronave Sconfitto ma vincente per l'onore Aspetta Quanti like vuoi? Quanti le vuoi te? Se questo video non arriva a 50.000 like Mi potrei arrabbiare Potrebbero esserci delle conseguenze Sia su Just Ron Che in generale Quindi arriviamo a 50.000 like Ricordate Il vodka pong Che andiamo a registrare Adesso In queste condizioni Adesso Non lo faremo mai No facciamo così Se arriviamo ai tuoi like Tu non mi vieni E comunque Lasciamo la possibilità a te Di fare una rivincita Ok Su qualsiasi gioco tu voglia Ok Va bene E niente Vi ringraziamo Da me e dal bondrado ubriaco Ciao Ciao